E' una bugia, lo so. Smettila. Ti prego, smettila! Mi metti nei casini, porca miseria. Io non ti ci metterei proprio tu, ma tieniti al piano. Questo è il biglietto, ora va anche te. Dammelo, non farmi insistere! E' troppo per il motorino. Dimmi che hai fatto sistemare la macchina. Sì, dovrebbe funzionare. Fico, andrà alla grande. Non lo puoi prendere, lo sai. Questo rende le cose diverse. Eh, e adesso come si fa? Giusto. Cazzo, e adesso? Così va meglio? Credi di riuscire a prenderla adesso? Dai ragazzi, aiutatemi a caricare i zoni. Non lo puoi prendere. Tentare non costa nulla. Le ultime parole famose. Troppo tardi. Non lo puoi prendere. Anche il tumericino può crescere le busto andare della cultura, poche immagini, lo stascavo. Non lo puoi prendere. Un macchina. La mamaccia è l'unità del sostraneo. Nonuesto tempo invece per avergonzate